Was ist denn, Hondo? Was gibt es denn? Ojo ist seit heute Morgen unterwegs. Da muss Django also jetzt bald kommen. Ich bin dafür, dass wir inzwischen in die Stadt reiten. Das Geld holen. Ich glaube nicht, dass er es bei sich hat. Er wird es bei sich haben. Wenn du so überzeugt bist davon, warum rechnest du dann nicht jetzt gleich mit uns ab? Du hast doch genug, wie man sieht. Ich kann mich erinnern, dass wir das anders besprochen haben, aber bitte, wenn du aussteigen willst, jederzeit. Glaubst du, ich lass mich nochmal von dir aufs Kreuz legen? Was soll denn das heißen? Era meglio se mi tornavi morta. Evviva gli sposi! Questa è la roba mamma, tua.
Prendi la roba tua e vattene. Non ci fate nemmeno entrare. Vattene via che tuo padre t'ammazza e ammazza pure a me. Maria no, stavi destra e mi viene già, sì o no? È per questo che ci hai fatto venire. Per farci questo affronto davanti a tutti quanti. Ma che siamo bestie che ci chiudiamo la porta in faccia così? Simmi cristiana! Ma che maniera è questa? Ci dovete almeno parlare! Ma che succede? Che te? Vattene via! Tu e che la svergognata! Che alla fine che si meritava l'ha fatta già con te! E i soldi non te li do! E piuttosto che piglia a te a faticare con me, piglio scemo do paese! E mo che sai come stanno le cose! Se sei a così fessa che t'avevo pigliato, pigliatella e portatella così come sta! Avi! Che dici? Ma che sta dicendo? Ma come sta pigliare così come sta? Figlio mio, pensa a quello che fai! Figlio mio, pensa pure a noi! Dovete ringraziare Dio che siete il padre di Carmela! Tenete la roba sua che non ha voglia! E sappiate che Carmela è così bella e pulita come quando è uscita dalla casa vostra! E se qualcuno mi dice fessa per questo, me lo dica, che sarà un onore per me! E mo che me l'avete data, sarà ancora più fessa che me la porto via! E me la porto via così come sta, senza nemmeno avesse cadere in gol, perché ce l'avete accattata voi! Raudano, hai fatto bene! Spogliati qua, davanti a tutti quanti! Bravo Totò, hai fatto bene! Dai! Perché voi, a Toto più belle Carmela, voi non ce la potete levare! È il cuore suo, il bene che mi vuole, e pure tutte le guai che mi ha fatto passare! Vieni qua! Le scarpe! Levate pure le scarpe! Via! Ha fatto la ghiacciata proprio, l'ha spugliata a noi! Andò! Dodò! Dodò! Allora che? No, nemmeno che. Ma cosa succede? Antonio è asciuto pazzo! Che è? Bene, che prende? Ma che si fa così? Ma lo vedete che ha portato una camicia? Ma che si piglia la roba che fa a bancarella? Che si fa? Paga, non ti mettere paura, che ti fa? Ecco che fa, che se tutto lo fai so stava che stai disperato. Ma com'è possibile che una dasta sempre disperata? E non ti mettere a paura, che viene il momento che ti passa. Povera creatura, ma che fa? Ma non mi dà mille cose, non dovrei tu fare. Via dell'asilo 74! Attiena te! Bravo! Bravo! Dodò, Dodò, vieni a casa, sposa sta senza scarpa, vieni a casa, ma solo tu stupare! Vieni, Dodò, vieni, vieni! Vieni, grazie! Vieni, vieni, solo tu stupare le scarpe, vieni se ti va fuori! Ma no, questo non so fuori! C'è da che lo con calca di rolette! Non sono più di moda! Non mi metto! E non fa le cose, ce lo volete da! Oh, beh, non servono parecchie casette! Qui, Dodò, bravo, sei fatto rispettare. Ecco, tanti auguri, Dodate non pare caso. Come no? Ne, Andò, ma tu mi pagherai. Pagherò, Antonio Catalano, via dell'asilo 74. Pagherà, Antonio Catalano, via dell'asilo 74. Se tu hai portato una mamma, caccia la stanata per te. E caccia sta un padre, se lo vuoi. E mo voglio una camicia per me. E adesso, ne sei? E sei, tu non la tenga qua così. Vieni a casa, ma cazzo la camicia. L'altra casa non ne vuoi. Vieni qua, Dodò. Meglio, alla brava poi! Dodò, che nacca, a te chi la camicia sei sede! Andiamo! Ti faccio pure fiducia, pagherai! Pagherò, quando sarà, e come potrò, pagherai! E la salute! Figlio mio, è tu che dicevi sempre, se la zuppa non è sicura, non mi sposo per la paura! Figlio mio! Oi ma, è che lei mi aspettava, ma mangia stuppare frisco, che palicchiai mi cadeva i denti! Qua, qua! Un bel fazzolettone anche per voi, e deve essere tutta a fiori colorate come il giorno di festa che oggi. E per la festa ci hanno fatto una bella magnata. Andate a comprare una gallina e stavolta la pagate. Ecco, ma va! La pagate a credito! E non ve ne incaricate, perché chi ci ha creato non è il poveretto. E se io vado eterno che continuiamo a campare, ci ha da fa pure magnare, è vero o non è vero? Sino che ci mette a fare un colpo comune.